Ciao a tutti ragazzi e benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay di The Sims 4. Come potete ben vedere ci troviamo nuovamente a Willow Creek, il nostro splendido quartiere residenziale ad alto livello. Bene, allora, vediamo quello che possiamo fare. È una serie che non continua da parecchio tempo, da circa 2 settimane. Ho fatto un primo video per vedere un pochettino come andava e ho dato un'occhiata un po' ai commenti, alcuni negativi, alcuni positivi, però la maggior parte delle persone vogliono vedere sicuramente come va avanti questa serie con la nuova espansione che ho acquistato. Allora ragazzi, vediamo un po', prima di iniziare vediamo di fare un ripasso dei nostri personaggi, perché anche voi ve li sarete sicuramente dimenticati. Abbiamo il nostro personaggio principale, eccolo qua, Harry Smith, che come potete vedere non ha un lavoro, però nelle sue principali attitudini possiamo notare che è una persona molto sicura, sicuramente solitaria, ma anche un collezionista, come potete notare. Ma è anziano e quindi sicuramente ha 50 giorni di vita e l'aria aperta non gli farà male, quindi possiamo sfruttare questo elemento per portarlo ancora in là con l'età. Dave Smith è un buon gustaio, un folle, ma anche uno snob. L'essenza del sapore caratterizza il suo lavoro, che è un lavapiatti, per adesso. Ma ricordate ragazzi che in The Sims tutti possono fare carriera. La nostra ragazza invece è una chitarrista, principalmente ama la musica, è schifettosa, eccola qua, ma molto creativa, quindi vediamo un po' di andare avanti. Allora ragazzi, vediamo un po'. Il nostro Henry Smith lo possiamo far dedicare alla lettura, però intanto possiamo iniziare a fargli scrivere un po' qualcosa, perché come ho visto è un solitario, quindi stare solo davanti al computer non gli farà male, quindi possiamo esercitarci a scrivere. Il nostro Dave, eccolo qua, vediamo un po', cucina, è ispirato. Quando abbiamo il lavoro? Vediamo un po', il lavoro è principalmente, vediamo, alle 16, quindi ancora c'è un po' di tempo. Prepariamo qualcosa, cuciniamo un po' di würstel e fagioli, perfetti, li mettiamo immediatamente sul tavolo e aspettiamo che vengano consumati. Ok. Per andare avanti è importante, incarico del giorno prepara del cibo, mix a bevande non iniziato. Va bene, lo stiamo facendo adesso. Ok, appena iniziato. Per quanto riguarda lei, incarico del giorno, scrivi barzellette e esercita con la musica. Ah, abbiamo dei soldi per comprare una chitarra. Ah, la chitarra già c'è, mettiamola qua. Si può girare in qualche modo? Forse... Che cos'è questo? Siediti. Andiamo... Dov'è? Mannaggia, non mi ricordo dov'è... Ah, eccola qua. Vediamo se si può girare, perfetto. Allora, vediamo se ci possiamo esercitare un po'. Ragazzi, vi annuncio che oggi pomeriggio preordinerò scusate, Attila Total War, e proprio domani inizierò una serie. Quindi mi raccomando ragazzi, un gioco davvero splendido a quanto ho visto. Vediamo un po' di iniziare una nuova campagna. Però per adesso abbiamo finito i nostri fagioli. Guardate la pancia di birra che abbiamo. Ve lo siete visti ragazzi il film Matt Bill? Quello lì con quell'attore australiano, quando si guardava allo specchio si vedeva lo stomaco enorme. Guardate un po', è più o meno lo stesso lui, con la barbetta. Ah, addirittura qua c'è il jukebox. No, quale ballo. Facciamoci un'altra bella porzione e prepariamo, vediamo un po' di formaggio grigliato, porzione singola. È una Gibson J200? Sì, annata 1980-81. Tanto ci mangiamo i nostri bei fagioli mentre parliamo con il nostro grande ragazzone. Eccolo qua. Devi esercitarti a scrivere, amico mio. Questo è C++. Ok. Allora, ragazzi, ho raccolto abbastanza domande per il Fuck You Time, però non credo di farlo su Euro Truck Simulator 2. Il Fuck You Time, devo trovare un po' qualche altra idea per realizzare questo Fuck You Time, va bene? Quindi sicuramente il Fuck You Time arriverà, però magari su qualche altro gioco, perché voglio un po' diversificare un po' la situazione. Intanto aumentiamo la velocità. Perfetto, la cassetta della posta è vuota. Qui possiamo addirittura pescare. Abbiamo un laghetto, un fiumiciattolo più che altro. Allora, abbiamo finito il nostro obiettivo. Vediamo un po'. Chitarra livello 2, ma mi sembra che noi qui ancora 50%, perché dobbiamo preparare del cibo, mix delle bevande. Abbiamo preparato... Ah, il formaggio grigliato. Ehi, il formaggio... Nervi logorati. Perché? Per la musica suonata. Ma poverina. Pure io all'inizio, quando non sapevo suonare, suonavo male.
Che succede? Che hai? Che cosa succede? Che cosa ah, ok, ma scusami, prendi questo e lo sposti. Sì, sì, ho capito che mi saluti, però... Allora, quanto ci vuole a prendere una scodella e la metti sul tavolo? Cioè, dico io. Allora, facciamoci il nostro toast qua. Vediamo. 75%. Lo mettiamo nel frigo e ci mettiamo a preparare un po' il pranzo per tutti con dei tacos e il pesce. Perfetto. Questo è l'inno alla gioia, la solita canzoncina che si suona all'inizio. Intanto noi ce la stiamo facendo addosso con Harry. Abbraccia qualcuno, compra almeno una piscina. Ah, ragazzi, sono state aggiunte le piscine. Diventa fiducioso. Come siamo a livello di scrittura? A livello 2. Però vai che te la stai facendo sotto. Vai in bagno, usa una bottiglia, qualcosa. Fiducioso! Ragazzi, il pugno chiuso in cinese significa 10, numero 10, eh? Una piccola nota per voi. Intanto ripuliamo tutto. Livello 2. Adesso ci mettiamo a scrivere. Perfetto. Vorrei scrivere dei romanzi rosa senza andare sul pesante, quindi vediamo di scrivere qualcosa di tranquillo. Intanto qua ci sono dei funghetti. Raccogli. Sembra che al momento non ci sia nulla da raccogliere. Perché nulla da raccogliere, ragazzi? Ci possiamo fare un bel giardino di funghi. La manita muscaria e un po' di funghi porcini. Intanto qua vediamo se c'è qualche altra cosa da raccogliere. I vicini stanno arrivando. Vediamo un po'. Ma non dovevamo andare al lavoro? Tra poco, vero? Ah, al lavoro fra 2 giorni addirittura. Ah, siamo in casa per 2 giorni. Ok. Il pranzo l'abbiamo preparato. Completata, perfetto. Qua c'è da mangiare, ragazzi, se avete intenzione di nutrirvi. C'è di tutto. Imbarazzata per l'insicurezza musicale. Ma vabbè, che te ne importa? Conversazione? No, dobbiamo fare qualcosa di interessante. Io dico di migliorare l'abilità cucina. Per migliorare, però, mi sembra che potevamo anche... Viene sviluppata con il cibo nel frigo, la cucina e il bancone. Per forza dobbiamo continuare a cucinare. Quindi questo lo mettiamo in frigo. Questo pure. Vediamo di preparare qualcosa di più complicato. Per esempio, un po' di tramezzini. Avanti, amico mio, devi esercitarti un po'. Tu che fai con questo pugno qua? Ah, ancora continui a scrivere. Perfetto, attenzione all'artrosi che hai nelle mani, che ti possono rimanere le mani incollate alla tastiera dall'artrosi che hai, però vestito in maniera molto bizzarra. Questo cos'è? Wow, ok, un cristallo proveniente da Crash. Come si chiamava quel Crash, ragazzi? Quello delle macchine dove si trovavano i cristalli. Studia, attiva laurea emotiva. Vediamo un po'. Invia al consiglio geologico, chiama il consiglio geografico per il campione. Wow, chiamiamo il consiglio geografico per il cristallo di Crash Bandicoot. Qui abbiamo la nostra amica che continua a fare Sweet Child Mine. Vediamo un po' come siamo. Vabbè, però è importante che lei continui perché ci stiamo esercitando alla grande. Attenzione se qualche dito ti cade nel piatto. A te? Che è successo? Che hai? Che hai? Che hai? Paura dei gatti? Ole, sempre snob e folle. Ah, è per questo, è folle. Prendi una porzione... Ma sì, prendiamone 2, dai, esageriamo. Ok, poi ci laviamo i denti. Un rimedio erboristico. Bacca di sambuco e lucciola. Cos'è la bacca di sambuco? Che è la bacchetta di sambuco. Dobbiamo trovarla. Dov'è la bacchetta di sambuco? Deve essere qua, cosa c'è qua? Leone selvatica. Prendiamone un po'. Qua, invece. Campanule. Ah, le campanule c'erano su un gioco, si chiamava Made in 2. Rane. Perfetto. Sì, ragazzi, il giardinaggio si sposa bene con la cucina. Raccontati una storia di scudi di alta cucina. Allora, siamo al livello 3. Possiamo fare adesso canzoni blues. Allora, suona una canzone blues. Proviamo questa, dai. Vediamo una canzone blues, ragazzi. Questo è un giro in Mi maggiore. Ora siamo in La maggiore. O in Re. Ora in Mi. Bene. Un po' di fraseggi sulla pentatonica maggiore di Mi. Vediamo un po'. Ancora niente? Tararararam. Pure una batteria ci possiamo comprare. Allora, esercitiamoci ancora un po'. Tu con le mani ce l'hai ancora? Meno male, dai. Avanti, a 70 anni. Avanti, chiamiamo il nostro amicone. Ciao, comparello.
Sta a posto? Che abbiamo un Nintendo qua per telefonino. Il consiglio geologico. Ah, ti abbiamo preparato qua dentro davvero di tutto. Puoi prenderti qualsiasi cosa. Prendi una porzione di questo e dopo continua a scrivere. E dov'era, mannaggia? Non lo trovo. Scrivi? Addirittura... Per farlo Harry deve sbloccare prima la sua indole di scrittore. Cerca qualcosa di divertente da fare per un po'. Ah, abbiamo perso l'indole di scrittore. Ok. Allora, hanno aggiornato The Sims comunque, ragazzi. C'è stato un aggiornamento di 500 mega abbastanza grosso, quindi vedete un po' che hanno migliorato parecchio un paio di cose. Vediamo un po'. Estirpa le erbacce. Lui si prenderà cura del nostro giardino più avanti. Però dopo mandiamolo a letto che è davvero stanco. Tu dove sei, amico mio? Nostro Harry panciuto. Che fai? Ah, stai parlando da solo. Che cos'è questa? Freschezza alla menta per i denti. Ok, che abbiamo raccolto qua? Ah, una rana terriccio e addirittura una una bocca di leone. Vediamo un po' qua sotto. Non c'è niente di che. Osserva un alberello. Qua la bacchetta di sambuco dov'è? Qui cosa c'è? Campanule. Qua c'è l'orto del vicino. Cos'è questo? Crisantemo. Melo. Guardate che bello però come l'hanno realizzato questo giardino, ragazzi. Davvero splendido. È il giardino della porta accanto. Vediamo un po'. No, visita no, non c'è bisogno. Però guardate che bello il quartiere. Sembra, lo vedevate ragazzi, il cartone animato Ed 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 Eddy. Quelle strade là. Non lo so, quando c'erano le casette tutte così, le strade unite, tipo strade americane. Guardate che figo il quartiere, cioè davvero splendido. Dove siamo? Ah, qua c'è qualcuno. Una donna. Signora? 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 Ci ha sentito? Ci ha sentito. Vediamo un po'. Eccola qua. Ehi, perché sei così triste? Perché guardi a terra? Attenzione dove metti i piedi, che se becchi un fosso ti rompi un piede. Stai attenta. Allora, una bella presentazione divertente. Potrebbe essere la nostra moglie. Allora, Giulia. Signora, come va? A posto? Ah, maybe. Ok. Guardate un po' noi, siamo con la nostra barbona. Sfoggia i muscoli. Arnold. Terminator 2. Il giorno del giudizio. Dov'è Arnold? Eccolo qua. È Arnold. Proviamo a rincuorarla. Ehi, un'altra bella ragazzina. Raccontiamo sulla carriera una storia incredibile e dopo discutiamo di alta cucina, che era un altro desiderio, ma soprattutto possiamo tentare una conversazione profonda. Ok. Le rane, tutto quello che vuoi. Proviamo qualcosa su attività di gruppo. Chiedi di ammirare le stelle di giorno. Perfetto. Di giorno, che ore sono? Ah, è sera, perfetto, ci possono essere le stelle. Tu ancora suoni addirittura? Dai, vi può gustare, questi sono ossessionati dal cibo, mangiano, parlano di le cornie. Sempre il blues, eh? Steve Ray Vaughan. Continua. E nel frigo ti ho lasciato qua qualcosa. Puoi prendere una porzione, dopo puoi andare in bagno e poi ti puoi fare la tua bella dormitina. Come va? Ah, le stelle. Belle le stelle, vero? Tanto sta passando qua la cometa di Hallow. Possiamo provare anche a raccontare una barzelletta sui pinguini di Madagascar 2. Descriviamo la nuova idea che abbiamo avuto adesso, ma soprattutto proponiamo un piano folle. Osserva un'opera d'arte. Mi sembra difficile qui nel bel piano della brughiera di Wuthering Heights. Ah, se n'è andata. Va bene. Siamo un po' a disagio per via della nostra urina che ci sta per traboccare. Quindi usiamo il gabinetto e dopo una bella dormita nel mondo delle meraviglie. Vediamo che accordi fa. Brava. Complimenti. Allora basta però che stiamo scaricando le batterie. Dobbiamo andare a spegnere i motori e prepararci per una nuova giornata di fuoco. Grazie. Prodotto da Dave Smith. Ci sono altre 5 porzioni disponibili. Ce ne possiamo andare a letto adesso. Basta mangiare. Basta, ci stiamo riempiendo come un uovo. Basta, addirittura il piatto lava. Ok. Come sta Harry? È pronto?
Ci possiamo alzare? I funghi! Eccoli qua, i nostri funghi. Siamo energici oggi. Andiamo a prendere i nostri funghi porcini. Dove sono? Eccoli qua. Che belli. Allora, ragazzi, ci facciamo qua. Pianta. Trascina. Ah, ci facciamo, ragazzi. Come si fa? Ci facciamo. Dove possiamo farli? Una piantagione di funghi. Una piantagione di funghi. Tutta qua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Pianta. Perfetto. Innaffiamoli, ragazzi. Grande. Dopo vai in bagno. Ah no, sono un po' incontinenti questi ragazzi, eh. Qua cosa c'è? Ok. Normale, con le loro lamelle nervate, il cappello succoso, i funghi contrastano il deterioramento fino all'ultimo. Benissimo. Perfetto. Allora, ci siamo divertiti un po'. Adesso possiamo pulire un po' qua. Questo lo possiamo gettare. Gettiamo tutto. Ci laviamo i denti. E possiamo servire per colazione qualcosa. Per esempio le uova strapazzate. Tutti li sanno fare le uova strapazzate. Amico mio, ci sarà la tua colazione appena ti svegli. Sei un po' addormentato per adesso, ma non è un problema. I nostri funghi stanno crescendo bene. Eccoli qua. Adesso prenderanno un po' di energia dal sole. Attenzione, gli era caduto, ragazzi, avete visto la boccettina del sale là dentro. Eccoci qua. Appena svegli avremo un bel po' di uova strapazzate. Dopo le possiamo riporre. Dopo che ovviamente anche la nostra cara amica le ha prese. Eccoci qua tutti a tavola, che ovviamente facciamo colazione. Allora, il nostro caro amico preparerà ancora un po' di uova e toast, magari per più tardi. La nostra sorellona Jennifer vedrà di esercitarsi ancora un po'. Ed Harry tornerà alla sua macchina da scrivere. Esercitati a scrivere, amico mio. Vai. Ehi, attenzione qua. Ah, ok, sempre la solita storia. Ok, riprendi le tue uova. Posta non ce n'è più. Perfetto. Ma io direi di approfittare ancora di questa bella porzioncina. Ok. Vediamo di continuare. Stiamo spendendo. Ah, il lavoro. Il lavoro. Ok, mentre sei al lavoro, vedi di dedicarti al massimo, però. Come si faceva? Non me lo ricordo più. Ah, eccoci. Dov'era? Lavora sodo. Mi sembra che il nostro amico deve andare al lavoro tra poco, tra 4 ore. Quindi fatti il tuo balletto. Vai in bagno. Jennifer ha ricevuto l'invito a fare un brindisi al matrimonio del suo migliore amico. Finalmente un pubblico che deve ascoltarla. Deve andare sul sicuro e non accennare agli scheletri nell'armadio del suo amico. Oppure aspetta, no, vai sul sicuro. E infatti abbiamo avuto un calo di rendimento, perché la buona notizia è che l'amico di Jennifer la rivolge ancora la parola, ma nessun membro del pubblico ha accennato un sorriso e tutti hanno chiesto: ah, eri tu? Quando Jennifer li ha interpellati del suo discorso. Ma io pensavo di fare bene, invece ci hanno sbattuto la porta in faccia. Questo lo possiamo ripulire, se no vomitiamo là dentro appena passiamo. Quello con l'artrosi continua a scrivere. Però mi sembra che tra poco ce ne dobbiamo andare al lavoro. Quindi facciamoci un pisolino, così ricarichiamo questo po' di batterie che abbiamo. Perfetto. E credo che possiamo già dedicarci. Possiamo già andare al lavoro. No, tra un'ora. Ok, quindi ci siamo preparati, parliamo un po' con noi stessi, perché il nostro piccolo io che c'è interiore lo possiamo un po' svegliare. Sì, parliamo un po', è importante parlare con noi, raccontiamoci una storia, è sicuramente importante parlare con noi stessi. Perfetto, cos'è questo? No, vai al lavoro, amico mio, e impegnati tanto. Allora, artrosi, come stiamo? Fare flessioni addirittura. Qui è inutile, questi funghi qua li possiamo lasciar perdere, perché io voglio creare il mio orto. Quindi facciamo un po' di flessioni, visto che ci siamo. Facciamo delle flessioni per potenziare i pettorali superiori, il grande pettorale. Bene, lui, ragazzi, stando solo riesce
Che è successo? Blocco dello scrittore. Hai raggiunto il tuo limite. Prenditi una pausa, rilassati. Una bella pausa. Ci facciamo adesso una bella dormita. Ma perché hai problemi di socialità? Non eri tu solitario, amico mio? Golimento della solitudine. Appunto, non dovremmo avere nessun problema. Jennifer ha finito. Si fa una bella doccia adesso. Calda e sensuale. Anzi, no, calda e sensuale. Se la fa veloce, così suoniamo. Perfetto. Esercitiamoci. Vai. Come siamo a livello di chitarra? 4. Non male. Sta migliorando, eh? Ancora un po' sporca, però riesce a gestire bene le situazioni adesso. Questo lo puoi buttare, amico mio. Lasciamo che prepari il cibo il nostro Harry appena ritorna. Una doccia calda e sensuale. E dopo di nuovo a scrivere. Ok. Credo che Harry tornerà tra poco. Wow, qualcuno vestito in maniera... Ehi, chi è un vampiro? Attenzione, dove va questa? Dove sta andando? Quest'ora della notte, sola, con questo vestito? Se n'è scappata. Possiamo suonare canzoni country? Vediamo un po' come suona le canzoni country questa nostra amica. Vediamo. Suona una canzone country. Vai. Vediamo un po'. Vediamo com'è il country. Siamo in sol. In re pure. Sol. Questo era un sol. Ancora? No, dai, abbiamo finito già. Vabbè, butta via questo. Abbiamo detto, sì, fatti un bel sonnellino e poi l'indomani mattina possiamo anche dedicarci al cibo. Ci siamo alzati? Perfetto. Schifettosa, i sim schifettosi vengono nauseati dalle cose appiccicose e disgustose. Quanto sta lavorando quel povero lavapiatti? Ma io non lo so. Avanti, facciamoci la nostra doccia. Dai, a disagio. Dai, dov'è Harry? Quanto ci vuole prima di tornare? Quanto lavora questo povero schiavo? Fino a luna di notte, mamma mia, e che cos'è? Forse siamo arrivati a una promozione, vediamo un po'. E siamo diventati il capo dei lavapiatti. Però adesso dobbiamo servire la cena per tutti. Una tripla fritta e dopo facciamo un po' di formaggio grigliato. Ok. Abbiamo guadagnato qualcosa se non sbaglio. Vediamo un po'. Sì, dei banconi. Li possiamo mettere qua, visto che non abbiamo spazio. Lasciamoli là per adesso, ragazzi. Ok, vediamo di preparare tutto. Attenzione. Ok, il primo lo stiamo finendo. Eccolo qua. Possiamo fare già il secondo. Perfetto. Avanti, amico mio, avanti, amico mio, avanti, amico mio. Ce la fai. Ce la fai. Avanti, avanti. Perfetto. Svuota il pungiglione. Fatti una bella dormita. Allora, qua c'è il vostro cibo. Prendi questa tua porzione. E tu, ragazza mia, appena ti alzi puoi prendere tutto. Ok. Facciamoli socializzare un po'. Per esempio, appena finisci. Stai continuando a scrivere tu, vero? Perfetto. Basta che puoi morire al computer. Puoi morire qua a scrivere tu. Perfetto. Ok. Qua c'è il bel gabinetto. Perfetto. Che succede? Allora, siamo felici, con calma andiamo immediatamente a dare un'occhiata alle nostre piante di funghi, estirpiamo le erbacce ed innaffiamole. Perfetto. Ci possiamo svegliare adesso. C'è il nostro caro cibo qui. Ripoliamo tutto. Qui c'è anche un po' di formaggio, possiamo prendere un'altra porzione. Qua questa dannata musica sempre accesa, ci arriverà una bolletta a casa astronomica. Ok. Possiamo anche ripulire un po' tutto e ci possiamo dedicare nuovamente ai nostri esercizi pentatoniche, scale modali e tutto il resto.
Ma chi è che fa puzza? Il bagno o lui? Ah, è lui che è sporco, dopo aver sudato, mamma mia, lì in quella cucina. Vai, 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 fatti una doccia, sei introverso. Fai un sim e non faccio nulla di sociale per 24 ore addirittura. Infatti. Dov'è lui? Eccolo qua. Ehi, guarda quello che c'è qua. Mamma mia, raccogli tutto. Raccogli tutto. Dai, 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 prendi tutto, prendi tutto. Bene, bene, bene. Ok, adesso possiamo anche farci una bella giocatina al computer. Gioca a sim per sempre. Questi funghi, un fungo commestibile, ce li possiamo divorare tutti adesso. Vai. In ritardo al lavoro. Vai, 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 vai al lavoro, corri. Lavora sodo. Vediamo come stiamo andando al lavoro noi. Bene, bene. Ci stiamo cavando. Ah, ci siamo tolti il nostro catrame di dosso. Perfetto. Allora, ti vuoi un po' divertire, eh? Ma qua c'è questa canzone, non sento niente. Mettiamola al massimo. Ah, no? Facciamolo divertire un po'. Tu, amico mio, come vai? Giocando a The Sims? Perfetto. Allora, basta così. Mangiamoci i nostri funghi. Voglio vedere quello che succede. Dai, mangiati sto fungo. Basta, basta. Com'era? Per aver mangiato un prodotto della terra. Aveva decisamente un sapore naturale. Sarebbe meglio che fosse più intenso. Mangiamocene un altro e un altro ancora. Com'era? Buono? Cos'è questo? Raggiungi la palestra. Più che palestra facciamoci un po' di addominali. Perfetto. Qua c'è una vecchietta. Una vecchietta o un vecchietto? Ah, un vecchietto. Qua un altro vecchietto. Una femmina, maledizione. Questo. Tutti tristi. Qua passano, sfrecciano decappottabili. Vai, facciamo amicizia con questo qui. Vai, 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 corri, corri. Oh, anche i sim solitari ogni tanto devono parlare un po'. Rallegriamo, raccontiamo una storia buffa, una barzelletta sui mimi e un'imitazione. Così miglioriamo un po' le nostre possibilità di socializzazione. Tu come stai andando? Ah, la rana pescatrice barbuta la possiamo mettere qua. Guardate che bella. Eccola qua. Queste qua sono diventate fradicie, quindi le possiamo levare. C'è un po' di posta? No? Un po' di fame. Bene. Per pranzo oggi prepareremo un po' di wurstel e fagioli. Come prima. Come va? Artrosi, tutto a posto? Ehi, tutti tristi. Qua è il quartiere della tristezza. Siamo giocosi. Vediamo un po'. Dai false notizie. Aeromanzia, anche se non so neanche cosa significa. Spaventa. E menti sulla carriera? Sì, sì, siamo degli ingegneri aerospaziali. Qua chi c'è? Ah, finalmente qualche donna. Però stiamo ormai dormendo. Che stiamo facendo? Chiedi di fare. Ah, aeromanzia che è? Parlare così? Ah, boh, non ho neanche l'idea di cosa fosse. Vabbè, vai. Abbiamo parlato. Gli diamo adesso un calcio nel sedere e lo mandiamo via. Insulta, vai. Basta, basta. Sì, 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 sei grande, amico mio, però non va. Dove sei? Ehi, io lo voglio insultare. No, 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 no. Dobbiamo bisticciarci, vai. Dov'è? Maledizione. Via, via dalle scatole, vai. Via, via. Sì, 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 sei pessimo. Via, via. Ok, ritorniamo dentro. Qua ci sono i wurstel. Al lavoro come va? Ah, oggi è festa. Ah, abbiamo guadagnato finalmente anche i nostri soldi. Ce ne possiamo andare finalmente a letto. Allora, una doccetta veloce. E dopo voglio vedere una bella canzone rock lungo la strada di Dan Hill. Colonna sonora di Rambo 1. Vai. Rambo 1. Che è successo? Molto a disagio perché? Perché? Che c'è? La nausea. Che cosa c'è? Tutto mangiare buono qui. Vai.
Dan Hill. Qua chiudiamo. Shh, fatemi sentire. Oh. Però ragazzi, non possiamo. Dobbiamo farci sta doccia benedetta. Ah, facciamoci sta doccia riflessiva. Oh, e dopo esercitiamoci. Anzi, dopo. Maledizione queste cose. Io lo so come funziona The Sims. Non c'è bisogno che me lo spiegate in continuazione. Questi tutorial inutili. Oh, non è che stiamo progettando qua uno shuttle. Chissà che, quindi. Carriere, carriere, carriere. Ok. Mi sembra che c'era qua qualcosa. Ecco qua, c'è un po' di wurstel e fagioli. Ti mangi anche questo tramezzino. Esti li riponi nel frigo. Sì, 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 ok, il piano della carriera. Dopo ci possiamo fare una bella dormita. Compro uno strumento. Altro strumento? Che strumenti ci sono ancora? Vediamo. Ci sono solo chitarre, ragazzi. Questo cos'è? Ah, c'è anche il pianoforte. Bello il pianoforte. Lo compriamo, dai. Voglio vedere come va con il piano questa. Ok. Mettiamolo qua. C'è addirittura il microfono. Ah, ci possiamo fare una band. Qualche pianoforte più bellino, magari elettrico. No, vero? Vai, vai, voglio vedere come suoni col piano. Basta, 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 basta. Vediamo un po'. Non è come il vecchio The Sims. Col pianoforte in pratica. Ah, maledizione. Vediamo quanto ce lo valutano. Vendiamolo, vendiamolo. Abbiamo perso solo $300. Non è come il vecchio The Sims, ragazzi. In pratica qui la chitarra è la chitarra, il pianoforte è il pianoforte. Mamma mia. È giusto così. Però dico, va. Ero abituato ai vecchi The Sims. Esercitiamoci visto che siamo ispirati. Miglioriamo più velocemente. Ehi, amico mio, barbone. Facci un po' di tripla fritta. Mamma mia, che siamo? Un ristorante in continuazione a fare le stesse cose. Quanto siamo di cucina? 3? Così miglioriamo, dai. Credo che è arrivato il momento di far scrivere qualcosa al nostro amico. Abbiamo a livello 4 di scrittura. Possiamo scrivere un libro di genere, una storia breve, dai. Un piccolo racconto. Il balletto in verso e altre storie. Ok, scriviamo questo piccolo racconto. Come va? Disagio per che cosa? Per l'idraulica disgustosa? Addirittura. Ah, ok. Vediamo un po'. I funghi sono di nuovo pronti. Ora li raccoglierà il nostro amico. Osserviamo la rana e facciamoci un pisolino. Scommetto, ragazzi, che non riusciamo a completare questo cilindretto. Guardate, non ce la facciamo. Guardate, adesso gli viene il sonno e non possiamo continuare. Mi scommetto tutto. Vediamo. Lo sapevo io. Avete visto, sempre questa è la cosa di The Sims. Arrivi a 1% dal prossimo livello di abilità e se ne va a dormire. Sempre così, sempre, sempre. Serviamo per colazione un po' di frittelle per tutti. Vediamo un po' come prepara le frittelle il nostro amico. Eccole qua, in pasta. Mette un po' d'olio, sale e le getta direttamente sul fuoco con un po' di aceto. E sicuramente adesso le avrà finito. Eccole qua, le solite frittellone. Allora, chiudiamo questa canzone. Ci andiamo a fare un complimento sincero al nostro fratello. Eccolo qua. Tanto Casper. Passiamo attraverso le persone. Usiamo questo. E poi raccogliamo i nostri funghi. Bene, bene, bene. Li innaffiamo soprattutto. Il libro dov'è? Eccolo qua. Pubblica per conto nostro. Bene, ragazzi. Con questo... Ok, vai a giocare al computer. Noi finiamo qua la raccolta di funghi.
Ok, innaffiamole. ...99 funghi, wow. Ah, al lavoro. Ehi, alzati, attenzione. Triste? Perché? Perché abbiamo fatto? Ah, per la scarsa socialità, addirittura. Ehi, mi fai pubblicare il mio libro? Ah, l'abbiamo pubblicato, perfetto. Allora, volevo vedere un po', mangiamoci un po' un fungo, vediamo come va. Vediamo un po'... Che cos'è questo? Ah, piatto gustoso. Ok, il nostro fungo mattutino per iniziare la giornata. Abbiamo pubblicato il libro. Non guadagnerà qualche ricerca da un editore, ma ogni giorno percepirà una piccola quantità. Ok, perfetto. I funghi sono perfetti. Facciamo evolvere. Ok, Digimon, Digevolve. Vediamo un po' chi si digevolve. Che è successo? Che ha fatto? Vai, fai evolvere. Facciamole evolvere tutte. Fertilizziamole sempre con dei funghi. Quindi fungo su fungo. Fertilizza con il fungo. Fertilizza con il fungo. Li fertilizziamo sempre con i funghi. Quindi funghi su funghi. Ok ragazzi, queste piante sono davvero una cosa di straordinario perché sono state fertilizzate, innaffiate, evolute e quindi davvero qualcosa di strepitoso. Io penso che per oggi possa bastare, ci becchiamo all'interno del prossimo gameplay ragazzi. Ciao a tutti!